Santa Rita, Santa Fiori e la Cusine, Santa Rita, Margherita e la Cusina, Santa Rita, Vanto dell'Ordine Agostiniano, Santa Rita, Gemma preziosa dell'Umbria, Santa Rita, ricca di celeste potere, Santa Rita, astro benefico degli erranti, Santa Rita, dolce conforto dei tribolati, Santa Rita, salute degli infermi, Santa Rita, scampo nei pericoli, Santa Rita, santa degli impossibili, Santa Rita, avvocata dei casi disperati, Santa Rita, potente soccorrite di tutti, Santa Rita, taumaturga del mondo, Angello di Dio, che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, Degna, oh Signore, la tua serma vita, con succello della tua carità e della tua passione, preghiamo, Dio, che ti degnassi del fine a Santa Rita, tanta grazia, di amare, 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 di amare il cuore, di amare, di amare, di amare. di queste persone, ci preghiamo di concedersi di perdonare i nostri medici, di meditare i dolori della sua passione, così che noi...